non state lì un metro poi con la paletti la salite Marcello è bella ma fai gol bravo stai dentro cominci a saltare vai a cercare la palla fuori fuori Bruno è così sì niente a questo cazzo di destra bravo bravo andiamo insieme Mattia calma Mattia vieni Mattia guarda in aria Bruno avremo era bella Oh, era bello! Correggioca! Paolo! Di mezzo! Filippi! Solo! Di prima! Dentro! Dentro! Atta la madera! Via! Bravi! Bravi noi!